Nel mezzo del cammino di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Hai quanto a dir qual era e cosa dura. Questa selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura. Tante amara che poco è più morte, ma per trattar del ben chi vi trovai, dirò dell'altre cose chi vo scorte. Io non so ben ridir come vi entrai, tante era pien di sonno a quel punto, che la verace via abbandonai. Or sei tu quel Virgilio e quella fonte che spandi di parlarsi il largo fiume, risposi io lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti, onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercarlo tuo volume. Tu sei il mio maestro e il mio autore, tu sei solo colui da cui io tolsi il grande stilo che m'ha fatto onore. Io ti richeggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che io fugga questo male e peggio, che tu mi meni laddove or dicesti, sì che oveggia la porta di San Pietro e color che tu fai cotanto mesti. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, facemi la divina potestate, la somma sapienza, il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create se non eterni, e io eterno duro. Lasciate ogni speranza, o voi che entrate. Qui vi sospiri, pianti e alti guai risonavan per l'aere senza stelle, perché io al cominciar ne lacrimai. Diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti d'ira, voci alte e fioche e suon di manconelle, facevano un tumulto, il qual s'aggira sempre in quell'aura, senza tempo tinta, come l'arena quando turbo spira. Questi non hanno speranza di morte, e la lor cieca vita è tanto bassa che invidiosi son d'ogni altra sorte. Fama di loro il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia li sdegna. Non ragioniam di loro, ma guarda e passa. Questi sciagurati, che mai non furono vivi, erano ignuti e stimolati molto da mosconi e da vespe che erano nevi. E le rigavan lor di sangue il volto, che mischiato di lacrime ai lor piedi, da fastidiosi vermi era ricolto. Guai a voi, anime prave! Non isperate mai veder lo cielo! I vegno per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne, in caldo e in gelo. E tu che sei costì, anima viva, partiti da cotesti che son morti. Per altra via, per altri porti verrai a piaggia. Non qui per passare, più lieve legno convien che ti porti. Caro, non ti crucciare, vuolsi così colà dove si può ciò che si vuole, e più non ti mandare. Così discesi del cerchio primaio, giù nel secondo, che men loco cinghia. E tanto più dolor che punge a guaio. Stavvi minos orribilmente e ringhia. Esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo cavinghia.
Dico che quando l'anima malnata mi vien dinanzi, tutta si confessa. E quel conoscitor della peccata vede qual loco d'inferno è da essa. Cignesi con la coda tante volte, quantunque gradi vuol che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte. Vanno a vicenda ciascuna al giudizio, dicono e odono e poi son giù volte. Amor che al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor che a nulla amato amar perdona, mi prese costui del piacer sì forte, che come vedi ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte, che inattende chi a vita ci spense. Noi leggiavamo un giorno per diletto, di Lancialotto come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto, per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scoloròci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso, esser baciato da cotanto amante, questi, che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse, quel giorno in più non vi leggemmo avante. Io e compagni eravamo vecchi e tardi, quando venimmo a quella foce stretta, dov'Ercole segnò i suoi riguardi, a ciò che l'uom più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilia, dall'altra già m'avea lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100.000 perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia. Di nostri sensi, che è del rimanente, non vogliate negar l'esperienza, di retro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator furbendola a capelli del capo che li avea di vetro guasto. Poi cominciò. Tu vuoi ch'io rinovelli disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando pria che io ne favelli. Ma se le mie parole esser di insieme che frutti infami al traditor chi rodo, parlare e lagrimar vedrà insieme. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei qua giù, ma fiorentino mi sembri veramente quando io t'odo. Tu devi saper chi fui con te Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò perché io son tal vicino. Io non piangea, sì dentro impetrai. Piangeva Nelli, e Anselmuccio mio disse: tu guardi sì, padre, che hai? Perciò non lagrimai né rispuosi io tutto quel giorno nella notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscio. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, e io scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso, ambo le mani per lo dolor mi morsi, e lei, pensando che ol fessi per voglia di manicar, di subito levorsi e disser: padre, assai ci fia mendoglia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere carni e tu le spoglia. Quetami allora per non farli più tristi. Lo dì e l'altro stemmo tutti muti. Ai, dura terra, perché non t'apristi? Poscia che fummo al quarto divenuti, Gaddo mi si gittò disteso a piedi dicendo: padre mio, che non m'aiuti? Quivi morì, e come tu mi vedi, vidio cascarli tre ad uno, tra il quinto dì e il sesto.
ond'io mi diedi già cieco a brancolar sovra ciascuno, e due di lì chiamai, poi che fur morti. Poscia, più che il dolor, poté il digiuno.